Ognuno sempre con ferizia e prudenza per la sicurezza e l'incolumità di tutti, e a te è aperta la parte a sé la tua continua presenza, per Cristo nostro Signore. Raviva il tuo mio Padre, e insieme di quest'acqua che le metta, l'attenzione a Cristo, via e vita e vita. Raviva il tuo mio Padre, e insieme di quest'acqua,